libero, non c'è vita senza, non c'è mondo senza. E io faccio mia battaglia per questo. Io batto per Pisalone, scusa, volevo dire, io mi batto per portare Pisalone nel mondo, perché la vita ci dà pene. Non sempre, non sempre. Ma pene non vuol dire solo sofferenza, no, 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 perché può essere grande, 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 grandissima gioia se c'è amore, se c'è fantasia. Pene, amore e fantasia, questa è la formula giusta per grandissima felicità. Ma voi mi chiederete dove si trova tutto questo, vero? Tu vuoi saperti, per me interessata, infatti. Tutto questo si trova in natura. Fratelli, dobbiamo tornare a natura. E io l'ho fatto. Io vivo in mezzo a natura. Io mi vesto con quello che trovo in natura. Io mangio prodotti che trovo in natura. Ieri è venuto l'idraulico, ho pagato in natura. Tutta natura è importantissima, perché ti ricorda un sacco di cose. E allora, fratelli, basta con i piaceri della carne. Facciamo godere anche le verdure. Sì, sorella, fatti un pacchino. Il pomodoro tondo che fa impazzire il mondo. Esci con un fico, anche con due, tre, tutti quelli che vuoi. Dai, difendi patata, tutela piselli. Basta tornare a casa e non trovare un cavolo. Basta con tutto questo cemento. Ci vuole più erba. Portiamo l'erba nelle nostre case. Diamo acqua agli assetati. Diamo pane agli affamati. Diamo rape agli arrapati. Perché il mondo non è bello se non cogli un ravanello. Forza, diventa anche tu un rapa boy. Sì, fratello, lo so, lo so. Lo so che cipolla ti fa piangere, specialmente se ce l'hai sul piede. Ma tu vuoi dire che finanziaria ti fa ridere anche se ce l'hai su marroni? Ma tu, fratello, non essere triste, non essere triste. E quando sei di tristezza, guarda natura, perché natura ti ricorda un sacco di cose. Per esempio, se guardi natura nel mese di settembre, ti ricordi che tra un po' devi fare vendemmia. Se guardi natura nel mese di maggio, ti ricordi che tra un po' devi fare mietitura. Se guardi natura nel mese di giugno, ti ricordi che tra un po' devi pagare 7,40. Ma tu, fratello, non essere triste. E soprattutto, io ti voglio lasciare questo messaggio di speranza, fratello. Devi credere. Ci vuole la fede. Fratello, mi rivolgo a te. Usa la fede. Se hai la fede, tu vedi grande speranza per il futuro. Se hai la fede, tu vedi tutto con ottimismo. Se hai la fede, io vedo che tu sei sposato e non prendo la sola. E allora, fratello,